Il progetto Avrà approvato l'anno prossimo il progetto Si fa testo, non l'anno prossimo Sembra che hanno fatto qualcosa per cercare il progetto Io questo non lo so Sembra che per farlo passato c'è bisogno di imparare Dice che potrebbe essere Sto malgrati Aida! Malgrati? Può essere Potrebbe essere Eeeh Paganiani si sto Ciao a tutti mia Andate a vare tutti Non avete rotto il cazzo Tutti venite l'ansia che c'è Andiamo, me ne vado io Andiamo, via così